Ciao ragazzi, sono Gigio Alpini, sono anch'io entrato nella famiglia di Movida Channel e sono molto contento di questo, vi aspetto durante l'arco della settimana con degli appuntamenti molto importanti insieme ai miei colleghi per farvi sentire le più belle canzoni, i grandi successi della musica latinoamericana a tutto tondo e vi aspetto con un mio programma che si chiama Movida Loca. Movida Loca, hasta la movida, sempre. Grazie. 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 Grazie.